Ciò che volti ai principi, io per guardare un po' come si è passato in me, da un punto di vista biografico, e in gioventù, ci so che hanno scritto assai giovani, in gioventù io pensavo più a Ballò che a scrivere. Dopo sono giunto qui a scuola normale, i primi testi che ho fatto sono stati in Bonifazinco, penso perché Babbo scriveva in Bonifazinco, che gli piaceva di già a scrivere in Bonifazinco, allora che è un punto peggio che la lingua corsa Bonifazinco. C'è che a manata di Bonifazinco che possono avere su sbocco qui, un c'era mica discografia, un c'era mica letteratura, eppure in 73, negli anni 60, ha fatto i suoi primi poesie, ciò che può stupisce, per volontà. Dunque c'è qualcosa quantunque di misterioso nell'identità, è qualcosa che punta a scrivere in una lingua e anche in una lingua più che minore, più che minorizzata, una lingua di piazza per rapporto a un paese. Dunque, sul primo punto è qui. Dopo mi ricordo che quando ho fatto il servizio militare ho scritto in francese, perché ho scritto per una comunità e che ci giocavamo così a far circolare qualche testo. Poi dopo ho voltato un corso che ho ripreso i miei studi e tanto è qui che mi sono veramente a scrivere un corso per una passione e una coerenza che abbia un progetto di società, un progetto di nazione, di noi, e che nella discografia, nella letteratura, negli studi stessi che facevo, in ciò che avevo investito di campagna di carriera, tanto si è imposta a lingua corsa. Dunque, e a tempo questa lingua corsa mi permetteva di poter spicchiare di nuovo su poco tanto l'identità che era bonivazinca in un'idea così originale. Ma a tempo dunque non c'è mica un partito preso, un maior estetico, dopo tutto che è giunto con la riflessione, ma a principio è in lei con un progetto, una coerenza collettiva. È una coerenza, infatti, che porta a scrivere qui. E poi, di sicuro, l'atto creativo, finalmente, come mi appariva qui d'epica, forse appena meno oggi, ma non la so proprio, come mi appariva all'epica, era veramente una lingua dominante, non era mica una situazione di glossica ai punti che noi possiamo pensare per l'uso amministrativo. In lato di creazione, in lato di campo letterario e soprattutto curante per me, o canto ha contato assai, era in corso, e per questo che mi sono messo a scrivere in corso e poi dopo l'affare si è rifinito, si è riflesso, nanta tutte le possibilità che dava questa lingua qui e poi c'era di nuovo l'idea che non c'era mica un'ambizione che poteva sterilizzare, ben a dire che se tu si uniti ad avere un premio concorso, avere una carriera di grande scrivano, tanto ho fatto dei sancorsi che adesso poco conosciuto, può sterilizzare un po' l'ambizione in francese. Invece che la lingua corsa dà tutte le possibilità in misura che non si aspetta nulla, che altro di partecipare a un'opera collettiva, a un atto di creazione, per un piacere, per un militantismo, eccetera, eccetera. Dunque, in lato di creazione, qui è l'atto di creazione, paracreazione, che gioca e mica l'atto di creazione con un sbocco di essere riconosciuto a un livello di una lingua internazionale o nazionale come il francese. Bon, non ho mica altre spiegazioni che tra passioni collettiva, identità e piacere. A livello dell'universo letterario che si può costruire, c'è il tempo e io ho regretto finalmente di non essere mica giunto in un percorso, in un cammino, di un'opera, ma
forza che mi posso dire che si costruisce l'affare, anche pure se a momenti 55 anni, che c'è da volere, quantunque a nutrisce appena di più su cammino qui. Ma a tempo un po' che tanto che c'è, per conto mio, perché ci sono altri autori che portano in lingua corsa un'opera, e quel che conta, porta un'opera. E in dell'opera, tanto c'è la lettura di un testo, ma c'è la lettura di ciò che tu dici in termini di costruzione dell'universo, di immagini, dell'immaginario, eccetera, eccetera. Ma è una costruzione, e io che sono una persona appena adagio, che pida veramente uso tempo, perché un po' mica fa altrimenti che da pedalo, perché non è mica un spirito che va assai a sanfuria in sa materia qui, finalmente comincio a avere risposta. Era ora, ma comincio a avere una risposta. Allora, quale sarà questa risposta qui? La risposta è, so in giro oggi a questa nozione di logimondo. Logimondo è una parola di Cecilan Franchi e chi attraverso una canzone dice a bellezza, a diversità di uso logo e chi vale di noi mondo. Un lupidumica sa parola, un lapidumica a suo senso qui primo di un poeta, dopo ho aggiunto un insieme di cronache che ho chiamato loghi mondi, e mi sono visto tanto che un logo podia arrivare finalmente una specie di ciò che si potrebbe chiamare di globalizzazione, di da un locale a un globale, e scriverci così in un mondo. E Bonifacio è diventato una metafora tremenda che mi ha permesso di avere una specie di contramondo di un pastore con i pescatori, e tanto introduce su poche tanto di diversità che ci vuole per questo mondo, in dell'isola. Bonifacio mi ha permesso di noi, da logimondo, di avere un rapporto alla frontiera, come Diago Mutiero ha avuto un rapporto all'isola di Infaccia, e là di noi con l'isola e le isole che mi sono presenti in dei buchi di Bonifacio, e tanto c'è un rapporto alla frontiera, c'è un rapporto a complessità, e l'universo si costruisce qui, con i luoghi mondi, per costruire un immaginario di letteratura che può andare in tutti i luoghi di questo mondo qui, fino a poesia, andare a filigare in un ospedale per poter dire un mondo, fino ad andare in un mondo di pescatori. E Franca, soprattutto Franca, perché da questi luoghi mondo qui c'è certi concentrici o granitoli, un laso, ma in tutti i casi c'è qualcosa che gira e che permette di costruire ciò che ho chiamato innanzi una vista intellettuale di uno sguardo, ciò che si può chiamare la globalizzazione qui, che va fino all'Algeria, che va fino al Marocco, che va fino alla Spagna, ma che non si spicca mica, non si spicca mai. C'è un centro mobile così, e il discorso si fa qui, e finalmente il senso di l'opera va in suo senso qui, e ci metti tutta la tua complessità, ci metti tutta la tua identità qui, e finalmente posso francare da una sponda all'altra, posso essere nato a Marseglia e essere di Bonifacio, posso aver campato tutto ciò che ho campato in Corsica, in dei viaggi qui, e avere in ogni luogo di Corsica forse un ricordo, un'amicizia, e tira avanti e tocca. Dunque, l'immaginario finalmente si costruisce così, e va un impedisce mica il principio di ciò che abbiamo avanzato, non su benedì, su militantismo, su passione e su servizio verso il collettivo, nella misura che in un fatto di costruire in campo, in un'utopia
che si presenta così, un'impedisce mica sul rapporto a nazioni, ma in un verso che un po' mica essa a nazioni all'uso stretto, esclusivo, una terra, un'isola, una nazione, un popolo, uno. E tutto che è un vale più. C'è sul luoghi mondo, nutrisce finalmente un progetto e la letteratura finalmente va da un più minuto, un sintimo di vamida, a morte di un babbo, fino allo spirito collettivo. E dai pescatori fino ai pastori, benché quantunque a un momento dato c'è sempre la volontà di un contrappunto per fare mondo in un senso che io penso io. A forma accolta così, a forma strinta, corta, da un campo polisemico e un campo di interpretazione di lettura che poi sta a forza una stonda in più che guida dalla lettura per poter giusto appunto mettere in prospettiva tutto ciò che tu dici, un poema, da sottinteso, da interpretazioni e finalmente è come un cammino da un testo fattuale lungo fino a immagina o un ritratto che ti può dire una mansa da fare senza una parola. E questa forma corta è giusto appunto uso poteri di poter dirne assai cacciando tutto ciò che può essere più retorico, più fisicato, più tecnico nella poesia. C'è come dire, una sbarazzata di tutte queste cose qui che ti rega un poema che va veramente all'essenziale e soprattutto alla larghezza di ciò che tu dici. Ecco, penso che ha forma corta, ma non so che proi qui, siamo nell'ultimo che ha giocato, ci sono forme appena più lunghe. Immagina, al principio c'è sempre, asciuma usano in corso, l'écume en français, moins, ma asciuma o astiuma, limita, ma astiuma forse più fiuminali per un corso di, penso a Fusina qui che ha scritto assai in l'acqua, in fiume, e che dice astiuma o aschiuma, invece che noi diciamo asciuma. E è un vrigio che gli è lasciato da sa traccia, sa vistiga che è lasciata da Gatello, è un suono allora, per la musica di lingua nasce dalla lingua stessa di noi e a poco è qualcosa che si costruisce. I musici che ho avuto io sono stati assai, come dire, quasi congenitali. Questa musica qui l'ho avuta da zittedo con l'ambito familiare e penso che so di musica, so di lingua materna Bonifazzin che Corsa, mica francese, di musica. Dopo sono stato costretto ad avere la lingua prima un francese, ma di musica sono stato corso e Bonifazzin che corso la so proprio perché i due ceppi di famiglia erano qui. Dunque la musica ha contato assai e poi dopo c'è giunta tutta musica dell'altra Corsica, perché per me la Corsica al principio non era che Bonifacio e i Rugioni. Dopo ho scoperto all'età di 20 anni tutta la musica di un canto, scoprendo i poeti, gli improvvisatori, i cantatori, Abbadier, la Polifonia, quando nasce torna la musica e poi la lettura dell'autore corsa, scoperta della letteratura corsa, che viene a nutrire la lingua letteraria. Perché io pretendo quantunque che la lingua di creazione fa nascere una musica particolare, sincretica, che dà, e mi pare che un po' essa che è lo stesso per tutti,
e che a un momento dato non è che a complessità di un campà di gente, essendo corso, che può dare una musichetta interna così, che gli dà uso verso. E per questo chi l'affare di Supranaccio, Sutanaccio, Sartineso, io con tutte queste considerazioni qui sono abbastanza franco. E dunque a musica nasce finalmente da un insieme e ci sarà anche appena o assai non lo so, di francese, di italiano, di gadurese, che mi viene anche di napolitano, che mi viene in tutto ciò che si è cruciato e poi dopo si costruisce quantunque questa musica nasce. Ho messo tempo perché io ho sempre avuto l'impressione di non essere mai originale e poi a tempo mi piace tanto ciò che produce l'altro che ha come un effetto di sponga che che mi faccia, che mi dà volontà di assomigliarmi. E dunque ho difficoltà a trovare la mia musica, ma infatti a Vini, comincia bene. Ma era ora di nuovo. È molto più difficile che siamo giusto appunto in un ambito plurilingue, dove c'è parecchie possibilità. E guarda, Pinuccia, dopo è qualcosa si stabilizza. È difficile quando hai principiato in una lingua di creazione che tu costruisci qualcosa, può darsi che mi sono sbagliato uscendo la lingua corsa. Può darsi che no, ma wow, oramai non c'è mica a cambiare di lingua di creazione, o allora forza mica cambiare di lingue di creazione, posto che c'è di nuovo qualche luogo un francese che è più nemmeno una lingua scientifica, più fattuale, e una lingua di insegnanti e di cercatori, ben che insegnano anche in lingua corsa, ma è difficile di dare una ragione senza ripartire da un principio e dopo il filo si tira e la creazione si fa così. E quando la persona sa vede che giusto appunto creando in lingua corsa tutto il timore che si poteva avere al principio perché la scommessa era appena tonta, infatti non si verifica manca appena e al di là ci puoi anche trovare roba di soddisfazione, di emancipazione, di successi, mica successi di essere riconosciuto nel mondo usano o di avere un Nobel della poesia, ma successi di vita, scontri, viaggi, scontri e viaggi, non da acquisire. E tanto se tu hai lo spirito da contentati di questa soddisfazione, di questo godimento qui, finalmente mi domando, e penso che no, se avrei avuto le stesse soddisfazioni provando Milano francese. Penso che no, penso che no. Dunque, al principio la scommessa è tonta e magnifica a tempo, perché è giusto appunto la scommessa, la sfida che dà usuccio all'intrapresa, che c'è di nuovo una forma di umiltà. Bon, certi altri mi direbbero una forma di esiguità, una forma di stipito, come di la parola bonifazinca, una forma di un po' mica avere fare l'affare in francese, dunque ha di avere un successo, una forma di erudizioni locali. Si può forza avere su intimo qui di noi di peto a riescita, ma io, malgrado tutto, penso che questa sfida qui, la storia mi ha dato ragione, ad ogni modo la storia mi ha dato ragione, perché c'è una massa da fare e penso giusto appunto che noi voltiamo per rapporto allo spirito che nasce in giro oggi a ogni creazione, penso che con su spirito qui di scrivere in una lingua come il corso, voltiamo ai fondamenti giusto appunto della creazione
che non è mica inquinata da una cultura di successo, una cultura di riconoscenza, una cultura di rete sociali. Oggi esiste, ce la in de Google, Facebook o in de Twitter. Eh, e, e finalmente si reti che sono mondiali ci regano infatti una valsa riconoscenza, qualcosa che è un specchio di poca primura. Invece che con la scrittura di lingua corsa, come non l'abbiamo praticata qui, con un po' che tanto di riconoscenza, perché ci possono essere scrittori corsi che hanno avuto una forma di frustrazione, non è mica un mio caso. E se dovessi stato un mio caso, non la campo mica così, è ciò che mi interessa. E di colpo ha giovato una scommessa assai tonta al principio, e infatti a Vini, quasi a Vini, perché non siamo mica a tirani i topi, quantunque, ma in suo percorso qui, quantunque a media onda, veramente, e anche al di là, con tutto il discorso che ha tenuto al principio, ve ne dico che sa filosofia di vita, l'utopia di nazioni, a maniera di campare creazione e di scriverci in un mondo, è un affare che mi pare proprio da vena. So assai pretensionuto, infatti, a Vini, a me piazzetta di lingua qui, so assai pretensionuto. Dunque, non c'è nulla, finalmente, che viene a contraddire tutta questa scommessa qui, e a tempo penso che non mi sarei mica accontentato di lingua corsa, perché giusto appunto il vero potere di lingua corsa è che arrega a potenzialità e a definizione stessa non può mica essere lingua sola. E tanto tutto diventa possibile.